Buono, non mi è acceso! Allora, io interpreto il funghetto. Domino dalla maglietta verde si è espresso. E' un applauso! Ok, un applauso. 1 GO, 1 GO, 1 GO, 1 GO, 1 GO! Come sta? Tu chi interpreti? Sui chiezzo della luto Non ne ho mai visto uno su questo palco Un applauso Maria A come come mi piace Ci sono altri sfilanti? Ancora? Ci sono più buoni Guarda il po' Voglio aspettare Perché non ti si è scritta la gara? Perché non ti si è scritta la gara? Non abbiamo avuto tempo per fare l'opera musicale Vabbè dai un applauso C'è ancora qualcun altro? Ma si trovi complimento Parco? Ma non sono i rivisti Ce l'ha mai fatto Allora voi Sono i sims Come vi chiamate? Ah sono i sims Un applauso ai sims Ma i tuoi sassi E tu? Imma Si capiva qualche cosa Tipo imma Un applauso ai sims Siamo finiti O ce ne sono ancora? Fuori gara E basta Perché pensavo di aver finito A vedere Come vi chiamate? Come vi chiamate